Siete sempre fighi come l'altra volta, mi raccomando, sguardo ingravidatore Paola non ha fatto altro che parlarmi di voi tutta la settimana Solo per la musica Ci sta, ci sta Stasera vediamo Vediamo stasera come va Stasera vediamo Va bene ragazzi, io, che dire, siete l'ultima mia spina nel cuore, per cui... Cosa suonate oggi? Stasera facciamo una cover, si chiama Sa plan pour moi, di Plastic Bertrand Abbiamo riscritto tutto il testo in italiano E mantenendo Sa plan pour moi, che vuol dire, sta andando tutto bene per me Allora speriamo che vada tutto bene Speriamo bene, grazie Pam pam, così tanta confusione che sento il pam pam La mia testa esplode, ridite di me Quanti solo uno scemo, la novità non è più una novità Oh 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 ho La plan pour moi Sali su, questo è un viaggio senza fine ma laggiù Vedo illuminarsi il cielo, so che vedo sono bombe Spari, tu vedi una disco quindi balla, che poi va tutto bene Oh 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 Che tanto poi va tutto bene Va bene, va bene La plan pour moi La plan pour moi J'ai plein pour moi, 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 moi J'ai plein pour moi J'ai plein pour moi Oh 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 J'applame pour moi Ciao bellezze, per vedere altri contenuti come questo segui il profilo. Ciao.